ringrazio ovviamente per la presenza. Per noi è un onore avere qui Tamara Suyu oggi, che rappresenta una voce dissidente e critica nei confronti del regime venezuelano molto importante, ascoltata in tutto il mondo. E ringrazio anche per la traduzione che ci verrà fornita per poter fare direttamente lo svolgimento. E lascio la parola intanto al capogruppo Francesco Lollobrigida, scusandomi anticipatamente per lui, ma purtroppo ha altri impegni. Oggi è una giornata d'aula molto complicata, quindi ci lascia un saluto e poi proseguiremo noi, vista la difficoltà della situazione. Ci tengo soltanto, prima di lasciare la parola agli altri, a precisare che Fratelli d'Italia ha a cuore da sempre questa causa. Siamo stati anche orgogliosi di premiare Ledesma mentre era stato incarcerato ad Atreju con il premio Atreju, e seguiamo da tempo e abbiamo sposato la causa della dissidenza venezuelana, perché ovviamente abbiamo a cuore sia la libertà che purtroppo non c'è più in Venezuela, ma anche abbiamo a cuore i tanti italiani che sono in Venezuela e che stanno soffrendo questa situazione. Quindi noi siamo e continueremo a essere a fianco dei dissidenti, e oggi presentiamo quest'atto importante, unico, la prima volta che viene presentato un atto così forte in Italia e forse anche in Europa, sul tema del Venezuela, e non solo, anche sul tema di dittature di questo genere. Lascio la parola comunque al capogruppo Francesco Lollobrigida, e poi per il saluto iniziale, scusandolo, ma purtroppo deve, per difendere un attimo anche alcune nostre battaglie importantissime, dovrà abbandonarci. Grazie. Grazie a Giovanni Donzelli, e ovviamente un saluto e un ringraziamento per come stanno conducendo la loro battaglia di libertà in Venezuela, agli amici presenti e a quelli che rappresentano. Ovviamente noi siamo vicini al popolo venezuelano nel tentativo di riconquistare una libertà che merita. Per tradizione il popolo italiano si sente vicino al Sud America, anche per le tante persone che sono andate in passato a vivere lì, e auspichiamo che si possa ragionare, anche ne parlavamo con i colleghi, le nostre proposte concrete per avere una definizione, ad esempio, dell'immigrazione delle persone che arrivano in Italia, con una presenza maggiore di persone che arrivano dal Sud America, ovviamente dal Venezuela in particolare, come rifugiati che meritano di avere una particolare attenzione da parte nostra, da parte del nostro governo, e quindi quello che Fratelli d'Italia farà è non lasciarvi soli per quanto possibile in questa vostra battaglia. Cercheremo di lavorare, così come ha fatto il collega Del Mastro con questo atto importante, farlo costantemente perché non si abbassi la tensione. Purtroppo viviamo in una nazione in cui le persecuzioni vengono divise tra quelle che vengono operate dalla sinistra, che con molta stampa, molta cultura tenta di cancellare. Ecco, noi ricordiamo, vogliamo ricordare invece che lì esiste un regime comunista, un regime che toglie la libertà al suo popolo, e quindi va combattuto con tutti i mezzi e con tutte le possibilità pacifiche, democratiche. Questo è un fatto che per noi è importantissimo. Quindi da parte nostra completa solidarietà, e siamo a disposizione come gruppo di Fratelli d'Italia per aiutarvi in ogni modo e per sensibilizzare questo nostro governo a fare di più di quello che finora ha fatto. Grazie. Grazie Francesco, ringrazio ancora per la presenza Tamara. Ricordo che mentre noi stiamo svolgendo questa conferenza stampa c'è comunque il circuito chiuso della Camera, e quindi le televisioni stanno prendendo anche le immagini, molti stanno seguendo, molti giornalisti in diretta questo evento. Tamara, ti ringrazio per essere in Italia, per essere qui alla Camera dei Deputati, e se vuoi dirci un attimo com'è la situazione in Venezuela e come possiamo noi dall'Italia aiutare il popolo venezuelano. Grazie Tamara. Muchas gracias, honorables diputados Andrea Del Mastro de Dover, Giovanni Donzelli, Francesco Lollobrigida y el senador Ignacio La Russa. Venezuela. 2.3 millones de personas han salido del país los últimos años, de los cuales
1.600.000 han salido solo en el año 2017 y desde el 2016 han salido 4 millones de venezolanos. Un éxodo evidentemente inmenso que desestabiliza toda la región. 3,3 milioni di persone se ne sono andate negli ultimi 2 anni, 1,6 milioni delle quali lo hanno fatto nel solo 2017, mentre a partire dal 2006 hanno lasciato il paese più di 4 milioni di persone. Si tratta del più grande esodo che il continente sudamericano abbia visto nella sua storia, esodo che sta fortemente destabilizzando la regione. El 12% de nuestra población, el 12% de la población venezolana ha salido en los últimos 4 años, de los cuales 1.3 millones están desnutridos. Si tratta del 12% della popolazione venezuelana, in cui 1,3 milioni di persone soffre di malnutrizione, secondo quanto riportato dall'ONU. El 87% de los venezolanos vive en la pobreza y el 61% en pobreza extrema, siendo el 56% del último año. L'87% dei venezuelani vive in stato di povertà, il 61% in povertà estrema, nel quale il 56% ha raggiunto lo status di recente. La escasez de medicamentos es mayor al 80%, el 90% en tratamientos para el cáncer y el SIDA. Solo el 7% de las emergencias y el 8% de los quirófanos en todo el país están en funcionamiento. La scarsità di medicinali è superiore all'80%, in cui il 90% è composto da trattamenti contro cancro e AIDS. Solo il 7% dei centri di pronto soccorso e l'8% delle sale operatorie funzionano in tutto il paese. 73 pacientes de cáncer mueren todos los días en Venezuela por falta de medicamentos. Circa 73 persone muoiono quotidianamente in Venezuela a causa del cancro per mancanza di mezzi e di medicinali prolungati. 16.000 enfermos renales tienen su vida amenazada porque han sido clausurados los centros de diálisis. 5.000 pacientes hemofílicos no reciben tratamiento de coagulación. 33.000 enfermos de Parkinson no tienen medicinas y 80.000 seropositivos no perciben tratamientos antirretrovirales desde el año 2017. 16.000 pazienti nefrologici vedono la loro vita minacciata perché i centri di dialisi sono stati chiusi. 5.000 pazienti emofiliaci non ricevono trattamenti per la coagulazione. 33.000 malati di Parkinson non ricevono le medicine e 80.000 soggetti seropositivi non ricevono i trattamenti antiretrovirali dal 2017. El 50% de los médicos en los hospitales han huido del país. Y los médicos han huido porque la responsabilidad de los médicos es atender a los pacientes y que no se les mueran. Y como no tienen medicina, se les está muriendo y ellos prefieren irse del país. Il 50% dei medici preferisce lasciare il paese e anche i loro posti di lavoro perché preferiscono appunto andarsene piuttosto che farsi carico delle persone che muoiono a causa della scarsità dei mezzi e delle medicine. La deserción escolar del 45% en su mayoría es porque los niños no tienen que comer y se desmayan en las escuelas. 55% de los niños menores de 5 años, según Codevida, sufren malnutrición. El 89% de la población no tiene acceso a los productos básicos y por lo menos la mitad de esa población solo come 2 veces al día sin ningún tipo de proteínas. La diserzione scolastica monta al 45%, ciò soprattutto perché i bambini non hanno da mangiare e svengono a scuola. Infatti il 55% dei bambini minori di 5 anni, secondo quanto riportato da Codevita, soffre di malnutrizione. Luego de 4 informes lapidarios sobre la terrible crisis en el país, en abril del 2017 se aprueba en la OEA la aplicación de la Carta Democrática Interamericana. La aplicación de la Carta Democrática Interamericana ha significado para el continente americano que Venezuela no vive en democracia, que Venezuela no es un Estado democrático. A seguito di 4 rapporti lapidari circa la terribile crisi nel paese, nell'aprile del 2017 è stata approvata l'applicazione della Carta Democratica Interamericana da parte della OSA, carta che implicherebbe l'obbligo per il regime venezuelano di tornare a un sistema democratico. Ciò significa evidentemente che il Venezuela non è in uno Stato democratico. En adelante son innumerables los esfuerzos que se han hecho tanto en América como en Europa para que no solo denunciar el régimen, sino para tratar de aportar vías y soluciones. La creación del Grupo de Lima, los famosos y fracasados procesos de diálogo,
donde incluso intervino el propio Vaticano, quien se retiró frustrado ante la absoluta negación del régimen de ceder a las peticiones básicas, como por ejemplo la ayuda humanitaria, el Parlamento Europeo y así tantos organismos que han denunciado lo que ha sucedido en Venezuela y que han pedido che si abra esa ayuda umanitaria che il governo venezuelano ha negato. A oggi sono innumerevoli gli sforzi che sono stati fatti, tanto in America quanto in Europa, al fine di non solo denunciare il regime, ma anche di trovare nuove vie e soluzioni. La creazione del gruppo di Lima, i famosi e fallaci processi di dialogo, nei quali peraltro inizialmente ha partecipato anche il Vaticano, il quale però si è ritirato dinanzi alla totale negazione da parte del regime di cedere davanti a semplici petizioni che avrebbero dato fiducia all'opposizione. Las denuncias ante la Corte Penal Internacional que llevaron a que se abriera un examen preliminar en febrero de este año bajo el artículo 15 del Estatuto que le da la iniciativa a la fiscal jefe por denuncias recibidas en las ONGs y particulares es una de esas vías que se ha abierto para denunciar lo que está sucediendo en Venezuela, en este caso por crímenes de lesa humanidad, asesinato, detención arbitraria y torturas. Por eso se abre el examen preliminar en Venezuela. A livello giuridico, le denunce presso la Corte Penale Internazionale hanno condotto a che si aprissero delle indagini preliminari circa i crimini di tortura, di assassini e di crimini contro l'umanità in genere, a seguito di denunce svolte dalle ONG e anche da parlamentari e altri individui. En el año 2016 denuncié al gobierno venezolano ante la Corte Penal Internacional por torturas sistemáticas en Venezuela en nombre y por como inducción de Nicolás Maduro, presidente de Venezuela, detenciones arbitrarias y violencia sexual desde el año 2003. Esta denuncia ha sido actualizada con los crímenes cometidos en el año 2017 y 2018 y la lista de denunciados en la Corte Penal Internacional son al menos 160 altos cargos encabezados por Nicolás Maduro, cuya participación por inducción, omisión y complicidad han permitido la comisión de crímenes de lesa humanidad en mi país. Per quanto mi concerne, nel giugno del 2016 ho denunciato, in quanto direttrice esecutiva dell'Istituto Casla, 90 funzionari di alte cariche, con a capo lo stesso presidente venezuelano Nicolás Maduro, di torture sistematiche, detenzioni arbitrarie e violenza sessuale, perpetuate a partire dal 2013. La suddetta denuncia è stata poi attualizzata con i crimini commessi nel 2017 e nel 2018 e la lista dei denunciati è stata poi attualizzata e annovera almeno 160 funzionari di alte cariche. Más de 528 víctimas directas de torturados, testimonios que me han llegado a las manos, cuyos testimonios cuentan las más terribles torturas que ustedes puedan imaginar. Torturas que hicieron gobiernos o regímenes como los nazis, por ejemplo, en los campos de concentración. Esas son las torturas que están ocurriendo en mi país. Más de 528 víctimas, como le decía, que podrían sumar más de 800, porque muchas de esas víctimas han dicho que estaban siendo torturadas con otras víctimas. Mi sono arrivati per le mani più di 528 testimonianze da parte di vittime dirette che hanno subito torture paragonabili alle torture vissute durante l'Olocausto da coloro che erano rinchiusi nei campi di concentramento, torture indicibili e sconvolgenti, di quali appunto io ho la testimonianza diretta, nelle quali peraltro si annoverano fino a 800 vittime, perché le testimonianze, durante le testimonianze le vittime parlavano anche di altre persone con cui avevano subito le stesse torture. Otras ONGs en mi país han contabilizado más de 12.000 detenciones arbitrarias desde el año 2014. Actualmente, de esas detenciones arbitrarias, más de 800 civiles han sido presentados en tribunales militares, juzgados civiles, juzgados en tribunales militares. Altre ONG contano più di 12.000 detenzioni arbitrarie a partire dal 2014 e riferiscono che al momento più di 800 civili stanno subendo processi in tribunali militari. La Secretaría General de la Organización de Estados Americanos realizó un trabajo investigativo en el año 2017 con una troika de expertos para determinar si habían sucedido crímenes de lesa humanidad en Venezuela.
Parte de mi denuncia por torturas sistemáticas respalda ese informe, que además también respalda el informe del Alto Comisionado de Derechos Humanos por asesinatos, ejecuciones extrajudiciales, represión de minorías, a grupos políticos,